mente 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 sopra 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 già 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 guarda roba guarda roba guarda roba guarda roba misurare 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 arrabbiato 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 paio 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 di fronte trane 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 contanti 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 mente mente e s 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 Suolo Presto Presto Polpo Polpo Perfezionare Perfezionare Accanto Febbre Isola Appartenere Appartenere Diverso Diverso Come Come Suolo Suolo Prezioso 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 Confuso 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 Ancora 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 Scegliere Impaurito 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 Appena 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 In giro In giro In giro In giro In giro Miracolo Miracolo Apprezzare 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 Pettine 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 Prezioso Prezioso Confuso Confuso Ancora Ancora Scegliere Scegliere Impaurito Impaurito Appena Appena In giro In giro Miracolo Miracolo Apprezzare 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 Pettine Pettine passatempo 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 gara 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 ragazzo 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 lingua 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 corona angelo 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 passatempo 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 Lingua. Corona. Corona. Da. Da. Angelo. Angelo. Insieme. Insieme. Luminosa. Luminosa. Capire. Capire. Tutti e due. Tutti e due. Tutti e due. Tutti e due. Nascondere. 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 Pagmimento. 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 Al di fuori. Al di fuori. Al di fuori. Al di fuori. Scusarsi. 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 Volontà. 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 Per favore. Maggior parte. Maggior parte. Parecchi. Parecchi Per favore Vacanza Tutti e due Nascondere Pavimento Al di fuori Al di fuori Scusarsi Volontà Maggior parte Maggior parte Parecchi Per favore Per favore Vacanza Velocemente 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 Chiodo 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 Timido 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 Creare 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 Rifiuto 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 Cucina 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 Parete Parete Colpa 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 Recorre Riparazione Riparazione Taglia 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 Velocemente Velocemente Chiodo Chiodo Timido Timido Creare Creare Rifiuto Cucina Parete Colpa Riparazione Riparazione Taglia Taglia Pubblico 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 Palestra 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 Desiderio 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 Qualunque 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 Mordere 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 Globo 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 Graziare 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 Sveglio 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 Spazio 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 Mossa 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 Pubblico Pubblico Palestra Palestra Desiderio Desiderio Qualunque Qualunque Mordere Mordere Globo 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 Graziare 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 Sveglio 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 Spazio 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 Mossa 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 Tavolo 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 Lineo Linea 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 Snglusato Smussato Quotidiano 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 Servire Comico Copia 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 Straniero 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 Tavolo Tavolo Mal di stomaco Mal di stomaco Tesoro Tesoro Linea Linea Smussato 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 Quotidiano Quotidiano Servire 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 Comico Comico Copia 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 Straniero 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 Immagine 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 Villaggio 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 famoso pacco pacco qualcosa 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 viaggio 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 obiettivo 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 anche se anche se anche se anche se si immagine immagine villaggio villaggio famoso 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 pacco pacco qualcosa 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 viaggio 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 bolla bolla anche se anche se affamato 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 ingegnere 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 stagno circo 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 olio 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 oc il quale ottava settimana región scambio scambio il Scambio Minuscolo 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 Presto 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 Affamato Affamato Ingegnere Ingegnere Stagno Stagno Circo Circo Olio Olio Diffusione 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 Ottavo Ottavo Scambio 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 Minuscolo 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 Presto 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 Noi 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 Bagno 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 Continua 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 Posso Preferire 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 Capace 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 Esprimere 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 Splendere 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 Ricco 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 Prendere in prestito Prendere in prestito Prendere in prestito Prendere in prestito Spesso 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 Noi Noi Bagno Bagno Continua Continua Preferire Preferire Capace Capace Esprimere Esprimere Splendere Splendere Ricco Ricco Prendere in prestito Prendere in prestito Spesso Spesso Fazzoletto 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 Salato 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 Caro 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 Metallo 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 Aspettarsi Aspettarsi Ordine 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 Vertiginoso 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 Dizionario Lavoro Fazzoletto Salato Salato Caro Metallo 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 Aspettarsi Aspettarsi Ordine Ordine Vertiginoso Vertiginoso Altro Altro Dizionario Dizionario Lavoro Lavoro Raccontare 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 CARTONE ANIMATO CARTONE ANIMATO CARTONE ANIMATO CARTONE ANIMATO RITORNO A RITORNO A RITORNO Un altro Un altro Un altro Un altro Popolare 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 Mal di denti Mal di denti Mal di denti Mal di denti CARTELLO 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 AVVISO ASCOLTA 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 TIRARE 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 Raccontare Raccontare Cartone animato Cartone animato Ritorno Ritorno Un altro Popolare Mal di denti Cartello Cartello Avviso Avviso Ascolta Ascolta Tirare Tirare Palazzo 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 Strano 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 Macchina Macchina Lotto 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 Onesto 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 Settimo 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 Bebere Grido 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 Settimo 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 Grazie Grazie Settimo Modricazione Qui Settimo Di scuola Settimo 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 Hanke Trascorrere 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 A voce alta A voce alta A voce alta A voce alta Fissare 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 Trova Due volte Due volte Due volte Due volte Insetto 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 Ufficio postale Ufficio postale Ufficio postale Ufficio postale Licinando Vicino di casa Vicino di casa Vicino di casa Vicino di casa Hanke Anche Trascorrere Trascorrere A voce alta A voce alta Fissare Fissare Gettare Trova Due volte Insetto Insetto Ufficio postale Ufficio postale Vicino di casa Vicino di casa Serratura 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 Sbucciare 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 Diplomato Diplomato Tosse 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 Condanna Frase Classe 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 Prestare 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 Pezzo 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 Genitori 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 Male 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 Serratura Serratura Sbucciare Sbucciare Diplomato Diplomato Tosse Tosse Condanna Frase Condanna Frase Classe Classe Prestare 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 Pezzo Pezzo Genitori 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 Male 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 Assistere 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 soleggiato teatro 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 gattino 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 bloccare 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 entrata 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 giovane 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 dentifricio patata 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 aderire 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 assistere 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 soleggiato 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 teatro teatro s обirLE gattino aderire chiamalo Bloccare Entrata Entrata Giovane Giovane Dentifricio Dentifricio Patata Patata Aderire Aderire Dimenticare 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 Cittadina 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 Da qualche parte Da qualche parte Da qualche parte Attraversamento Pedonale Attraversamento Pedonale Attraversamento Pedonale Soffio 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 Sparare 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 Importante Paradiso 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 Corto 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 Passaggio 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 Dimenticare Dimenticare Cittadina Cittadina Da qualche parte Da qualche parte Attraversamento pedonale Attraversamento pedonale Attraversamento pedonale Soffio Soffio Sparare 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 Importante Importante Paradiso Paradiso Corto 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 Passaggio Passaggio Frustrare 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 sembrare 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 conoscere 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 causa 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 coraggio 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 limite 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 permettere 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 saldi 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 privato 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 stare in piedi stare in piedi stare in piedi stare in piedi frustrare frustrare sembrare sembrare conoscere conoscere causa causa coraggio coraggio limite permette permettere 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 saldi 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 privato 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 stare in piedi stare in piedi nulla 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 capitale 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 Questi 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 Ulteriore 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 Vario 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 Il quarto Il quarto Il quarto Il quarto Disegnare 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 Raccogliere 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 Simpatico. Solo. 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 Nulla. Nulla. Capitale. Capitale. Questi. Questi. Ulteriore. Ulteriore. Vario. Vario. Il quarto. Il quarto. Disegnare. Disegnare. Raccogliere. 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 Simpatico. Simpatico. Solo. Solo. Delizioso. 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 Favore. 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 Condividere. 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 Dito. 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 Oceano. Dito. Oceano. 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 Vita. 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 Difficile. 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 Dormire. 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 Castello. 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 Delizioso. Delizioso. Favore. Favore. Condividere. Condividere. Perché. Perché. Dito. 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 Difficile Dormire? Dormire? Castello Castello Passato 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 Trimestre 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 Escursioni a piedi Escursioni a piedi Escursioni a piedi Escursioni a piedi Incidente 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 Sacco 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 Dentro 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 Mostrare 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 Natale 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 Movimento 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 Moderno Moderno Passato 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 Trimestre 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 Escursioni a piedi Escursioni a piedi Escursioni a piedi Escursioni a piedi Dentro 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 moderno moderno salta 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 rumoroso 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 perdere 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 scienza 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 roccia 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 lavanderia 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 fortunato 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 silenzioso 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 poteva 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 confortevole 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 salta salta emorzi roma rumoroso ba dr river ะ ferma a roma la super DING roccia lavanderia fortunato silenzioso silenzioso poteva confortevole aspettare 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 perdonare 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 diligente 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 guadagno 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 pace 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 a pace Dovere. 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 Arachide. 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 Deve. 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 Eccitare. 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 Aspettare. Aspettare. Perdonare. Perdonare. Diligente. Diligente. Guadagno. Guadagno. Pace. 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 Fallimento. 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 Dovere. Dovere. Arachide. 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 Deve. Deve. Eccitare. Eccitare. Dividere. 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 Maniglia. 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 Meglio. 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 Amichevole. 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 Erba. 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 Unavolta. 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 Starnuto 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 Fuga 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 Abbraccio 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 Dividere Dividere Maniglia Maniglia Meglio Meglio Amichevole Amichevole Erba Erba Una volta Una volta Fiducia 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 Starnuto Starnuto Fuga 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 Abbraccio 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 Cravatta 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 Gravatta Cravatta Cravatta NERVOSO SPINGERE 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 SENTIRE SENTIRE DATA POTREBBE POTREBBE NENTE NENTE UNDICESIMO MARTELLO CRAVATTA CAVATTA STAZIONE STAZIONE NERVOSO NERVOSO SPINGERE SPINGERE SENTIRE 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 DATA DATA POTREBBE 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 NENTE NENTE UNDICESIMO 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 GROTTA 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 POTREBBE VESTA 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 SENZA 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 GENERE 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 guaio posare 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 rispetto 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 ignorare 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 regalo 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 grotta grotta marzo marzo vista vista senza senza genere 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 guai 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 posare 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 rispetto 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 ignorare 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 regalo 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 introdurre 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 Lamentarsi Lamentarsi Leggere Leggere Maniera Maniera Università Università Buio Buio Bisogno Bisogno Guida Guida Introdurre Introdurre Lamentarsi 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 Leggere Leggere Manere Maniera Maniera Università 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 Bene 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 Busa Buio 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 Bisogno Bisogno Guida Guida Ambulanza Ambulanza Contro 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 Volere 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 Mensola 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 Secondo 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 Ogni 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 Vela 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 Generalmente Proprio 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 Taffer Contactato Portato Proprio where Proprio Contare Contare Secondo, secondo, ogni, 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 pericoloso, pericoloso, vela, vela, generalmente, generalmente, proprio, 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 contare, contare, signore, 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 irritato, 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 abitudine, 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 a buon mercato, a buon mercato, a buon mercato, intelligente, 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 indossare, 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 perdono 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 prendere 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 magnete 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 dolori dolori dolore dolore signore signore irritato irritato abitudine abitudine a buon mercato a buon mercato intelligente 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 indossare indossare perdono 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 prendere prendere magnete magnete drohe dolore dolore ma sordoni luta luta x paura abbastanza abbastanza conservare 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 dolce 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 ristabilire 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 ladro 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 filma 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 allievo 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 crescere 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 paura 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 abbastanza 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 conservare conservare dolce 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 Ladro. Film. Film. Allievo. Allievo. Crescere. Crescere. Interessante. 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 Forma. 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 forma quale stanco stanco bere dare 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 mercato mercato preferito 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 dinosauro dinosauro grado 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 mal di testa mal di testa mal di testa mal di testa interessante interessante forma forma quale quale stare stanco stanco stare dare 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 mercato mercato preferito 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 dinosauro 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 grado grado mal di testa mal di testa mal di testa che cosa che cosa che cosa che cosa calma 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 giornale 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 piatto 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 corretta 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 significare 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 marmellata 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 seguire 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 vero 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 pratica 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 che cosa che cosa calma calma giornale giornale piatto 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 corretta corretta significare significare marmellata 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 seguire seguire cioè azienda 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 Colla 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 Ospedale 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 Scalata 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 Nessuno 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 Cerchio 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 Medicina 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 Drogheria Drogeria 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 pesante pesante ombrello ombrello azienda azienda colla ospedale scalata scalata nessuno cerchio medicina drogheria drogheria pesante pesante ombrello ombrello sposare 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 corsa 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 soggetto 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 capitano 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 com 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 comunque laus esco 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 scogliattolo scogliattolo fretta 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 ragno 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 utile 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 giunghila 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 sposare sposare corsa corsa soggetto soggetto capitano capitano comunque comunque scogliattolo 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 fretta ragno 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 utile utile giunghila giunghila giro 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 tradizionale tradizionale dove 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 sangue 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 generale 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 Programma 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 Spiaggia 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 Copia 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 Storia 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 Giro Giro Tradizionale Tradizionale Dove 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 Sangue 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 Linea Zigzag Linea Zigzag Linea Zigzag Generale Generale Programma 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 Spiaggia Spiaggia Copia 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 Storia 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 Vasto Basta Vasto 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 Durante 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 terribile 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 disco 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 attento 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 pure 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 aspro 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 giapponese passo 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 questo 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 vasto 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 durante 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 il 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 aspro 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 giapponese giapponese passo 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 questo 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 poesia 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 tra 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 Mezzo, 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 mezzo. Pellacanestro, pellacanestro, pellacanestro. Pellacanestro, costruire, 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 morto, morto. Morto, morto. Persona. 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 Spiegare. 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 Credere. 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 Scacchi. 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 Poesia Tra Tra Mezzo Mezzo Pellacanestro Pellacanestro Costruire Costruire Morto Morto Persona Persona Spiegare Spiegare Credere Credere Scacchi Scacchi Insegnare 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 Liscio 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 Costa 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 Aumentare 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 Filato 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 Citare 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 noioso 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 contenere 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 lacrima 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 insegnare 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 liscio costa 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 aumentare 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 di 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 filato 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 citare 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 noioso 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 contenere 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 lacrima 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 francese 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 salvare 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 differenza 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 primo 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 ottenere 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 pensare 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 loro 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 linguaggio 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 pilota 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 essere essere d'accordo francese francese salvare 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 differenza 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 primo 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 ottenere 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 loro pensare pensare che crociato LINGUAGIO PILOTA PILOTA ESSERE D'ACCORDO ESSERE D'ACCORDO SESTO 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 FORNITURA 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 PULITO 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 ROSA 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 STUPIDO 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 FRA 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 ELICOTTERO CHIERAMENTE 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 CURA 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 I soldi. I soldi. I soldi. I soldi. Sesto. Sesto. Fornitura. Fornitura. Pulito. Pulito. Rosa. Rosa. Stupido. Stupido. Fra. Fra. Elicottero. Elicottero. Chiaramente. Chiaramente. Cura. Cura. I soldi. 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 I soldi.